Eugenio Montale Caffè a Rapallo Natale Nel tepidario lustrante Truccato dai fumi Che svolgono tazze Velato tremore di lumi Oltre i chiusi cristalli Profili di femmine nel grigio Tra lampi di cembe E screzzi di sete Son giunte a queste native tue spiagge Le nuove sirene E qui manchi, Camillo, amico Tu storico di cupidige e di brividi Sode grande frastuono nella via E' passata di fuori L'indicibile musica Delle trombe di lama E dei piattini arguti Dei fanciulli E' passata La musica Innocente Un mondo gnomo ne andava Con strepere di muletti e di cariole Tra un lagno di montoni di cartapesta E un bagliare di sciabole Fasciate di stagnole Passarono i generali Con le feluche di cartone E impugnavano aste di torroni Poi furono i gregari Con moccoli e lampioni E le tinnanti scatole Canno il suono più trito Tenue rivo che incanta L'animo dubitoso Meraviglioso udivo L'orda passò Col rumore D'una zampante greggia Che il tuono recente In paura L'accolse La pastura Che per noi più Non verdeccia Epigramma Sbarbaro Estroso fanciullo Piega versi colori carte E ne trae navicelle Che affida la fanghiglia Mobile d'un rigagno Vedile andarsene fuori Sii preveggente per lui Tu galantuomo che passi Col tuo bastone Raggiungi la delicata flottiglia Che non si perda Guidala A un porticello Di sassi Un ubrantare Che non si perda Che 빠zi